Oh, fammi un po' controllà! Che saranno mai queste cose? Oh, è meglio che me ne vado! Oh, oggi non è proprio giornata! Oh, sor gatto Blayboy! Molte faccio vedere come sto con occhiali! A chiappo forte! E viva il gatto! Voglio il gatto! Mi piace il gatto! Ti prendo per il codino! E viva il gattino! E voglio il gatto! E prendo il gatto! Vieni per il gattino! E vieni per il vicino! Gna gna! Oh, ma andrà stazzi! Ma andrà stia capisola! Vieni per il giusto!